E quando lo povero innamorato cade nelle disgrazie dell'amore, allora si scesa da strazia e da bagno lo coro. In Signori non sono il comico, che è uno spettacolo che facemmo tanti anni fa, nel 90, che venne dato in televisione, e io recitavo con mia madre, Concetta Barra. Sognette campagna, amore, amore. C'è un momento scritto, ecco, scritto da Libero Bovio, in cui Pulcinella arriva dal paradiso, Colombina è invecchiata aspettando perché lui fugge da Colombina. Colombina l'aspetta ancora, aspetta, e invecchia aspettando Pulcinella. Finalmente Pulcinella ritorna. Funanganna, funanganna, tu qua stai? Cosa possa franurangri in testa noccia? Un era me, mannaggia che lui onna che dicesse sì. In questo breve atto, che è un atto unico di Libero Bovio, Pulcinella non riconosce più Napoli. Sì, moderai tuo molo piccolo, sono cresciuto a Piazza Francesa e là mi sono trovato un largo castello. Mi sono guardato intorno e non ho conosciuto nessuno. Ho domandato a una femmina, scusate, ma questo è un largo castello? Mi ha fatto una rasata in faccia, soprattutto in un caffè, me l'hanno cacciato. E allora mi sono visto abbattuto, sbattuto, perduto, e loro ci guardavano sempre attorno. Non riconosce nemmeno Colombina perché è invecchiata nel frattempo. Ma quello che ha già passato per 3 anni, ti sono putaria con te. Come ti sei sciupato? Beh, che buffo. Ogni bella scarpa diventa scarpone. Ma lei si svela dicendo: io sono Colombina, la tua Colombina, e finalmente si riconoscono. La piana mia, mamma. E senti che messa a me a bocca, Mascolo bello. Trinta, rusticarella, sperciacoro. Carofene, schiavone, rotta schiocca. E dammelo per zer, rama la caccavella, cade punto lo stomaco, signora Pulcinella. Palubella, e tonta suona, fatta suona nella mia. E lui, poeticamente, con una pantomima, la porta via e muoiono, ritornano insieme in paradiso. In nomine Pater, Mater, Filius et Spiritus Santo, Museo, Santa Teresa e Capemonte, noi, Pulcinella Citrulo, vostro marito e consorto, vi battezziamo madre, sorella, sposa. Il mio Pulcinella è quello che io ho ricavato dagli studi che ho fatto su le cose che mi sono arrivate scritte. Poi ci ho messo il mio, ci ho messo la mia comprensione popolare, il mio arrivare alla maschera attraverso anche il teatro popolare che io ho fatto, che io ho interpretato, che io ho analizzato, ho studiato, ho cantato durante il bellissimo percorso della nuova compagnia di canto popolare diretta da Roberto Di Simone, per cui ho avuto possibilità di vedere il popolo in varie sfaccettature, perché ho potuto creare attraverso tessere, tasselli di tutte queste esperienze, creare un Pulcinella molto, credo umilmente, molto vicino al Pulcinella che doveva essere. Amore, amore, amore. Insomma, io non ho mai potuto trovare niente da filosofo, poeta o dottora cosa sapesse ricera. Che cos'è questo amore? Per cui la maschera mi sta bene. Palmella, dunque vola, alla sole nella mia, non fermarti, e la via, vuole combattere.